Ciao a tutti cari amici, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, con il video di oggi andremo a vedere i movimenti energetici nel settore lavorativo e iniziamo subito con il segno dell'Ariete. Andiamo a vedere quali sono i movimenti nel prossimo mese di novembre. Le letture ragazzi sono collettive, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non dovesse risuonare nulla o se volete completare il messaggio vi consiglio di ascoltare l'ascendente, segno lunare o Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video e sempre nella descrizione trovate anche la mia mail nel caso vogliate contattarmi, la trovate anche scritta qui e la vedete anche nelle info del canale. Bene, amici dell'Ariete, andiamo a vedere a livello lavorativo che cambi si prospettano. Partiamo con la morte, un 7 di bastoni, un cavaliere di spade e un 5 di coppe. Qui l'idea è che dobbiate in qualche modo rigenerare o trasformare quello che è il vostro progetto, la vostra situazione lavorativa o qualche attitudine inerente al lavoro. Devo dire che è come una sorta di nuova fase, magari non cambiate proprio il lavoro, ma è il modo di vivere la giornata lavorativa che cambierà. È un po' come se iniziaste a farvi di più i fatti vostri, a mantenere un basso profilo, nel senso non dare troppo retta agli altri. Andiamo a vedere con i mini tarocchi. Partiamo dalla morte. Abbiamo un 2 di spade, asso di bastoni e re di bastoni. Sì, guardate ragazzi, è come se all'inizio di novembre arrivasse un momento eureka, un momento di presa di consapevolezza, un momento di rigenerazione. In realtà non è un cambio per una presa di direzione perché voi facciate fisicamente qualche cosa, ma in realtà sento che è il modo in cui voi reagite alla vita che cambia, senza necessariamente dover fare qualcosa a livello fisico proprio, no? Andiamo a vedere questo 7 di bastoni. Di nuovo un cavaliere di spade. Sì, ho come l'idea che qualcuno qua voglia fuggire dal lavoro che sta facendo, dall'ambiente, potrebbe anche essere lavorativo, eh? Molto più facile dall'ambiente, perché comunque il lavoro in sé, sì, magari non è il massimo, ma non sento che vi dispiaccia, tutto sommato. Più che tutto è l'ambiente un po' stagnante, la voglia di spostarsi, la voglia di muoversi, la voglia di allontanare un po' la testa dalle solite distrazioni, dalle solite cose, dal tran tran quotidiano anche forse un po'. Non lo so, per qualcuno mi dà la sensazione che ci siano proprio dei colleghi fastidiosi che vorreste lasciarvi indietro. Per qualcun altro invece è una parte del lavoro che è monotona, che è come se non vi appagasse più. Andiamo a vedere il cavaliere di spade. Sì, infatti, è l'ambiente familiare quello da cui vorreste scappare. Guardate, vi dirò che potrebbe essere positivo per voi andare verso nuovi orizzonti, nuove sedi, nuovi posti fisici, nuove nazioni anche. Perché è come se voleste raggiungere un certo tipo di armonia che lì dove siete non riuscite a raggiungere. Potrebbero esserci in ballo delle collaborazioni, dei progetti con degli amici
Vi dico ragazzi, qui ho la sensazione che appunto a un certo punto ci sarà come uno stacco, come un prima e un dopo. Questa morte mi dà proprio la sensazione di, ok, mi sono tolto i dubbi, adesso ho più chiaro in testa cosa poter fare per cambiare la situazione. Magari non so ancora come agire, cioè per esempio so che devo fare più pubblicità, ok, però non so bene a che azienda rivolgermi, quanto investire, cioè ci sono ancora dei dettagli da vedere. Però è un po' come se iniziasse ad andare un po' più centrati verso il vostro obiettivo, verso quello che è per voi un senso di pienezza. Allora vi dirò, aspettate, vado a vedere prima il 5 di coppe, poi vi dico il resto. Allora, la stella e fante di bastoni. Non pentitevi di inseguire un sogno. Ci vuole ad un certo punto della nostra vita la realtà, o meglio la capacità di accettare la realtà, il fatto che magari anche se è un lavoro dove riusciamo bene, dove siamo apprezzati, dove magari non ci manca niente, abbiamo un certo tipo di stabilità, ehm, non bisogna ignorare quando non ci riempie, non ci dà soddisfazioni, insomma, non ci fa magari sentire quello che potremmo sentire facendo altro, ipotesi, no? E qui per molte persone fa riferimento al cercare un lavoro all'estero, eh. Sento proprio questa cosa che vi dicono: andate all'estero, non perdete le speranze, non pensate di aver già, diciamo, usato tutte le possibilità che vi si presentavano nella vita. Continuate a mantenere la speranza. Vi dico, a fine novembre potrebbero arrivare ehm, anche delle nuove collaborazioni o dei nuovi collaboratori per un progetto magari. Può essere un nuovo progetto in comune o qualcuno con cui voi iniziate a collaborare per un progetto che avete già in essere. Ci potrebbe essere la possibilità appunto di guardare più lontano, all'estero quindi, o comunque fuori sede, fuori della vostra zona di residenza, lì si potrebbe avere qualche possibilità in più. E sì, vedo dei progetti, delle collaborazioni, ragazzi. Adesso dirvi proprio che siano contratti, non ho proprio carte, che mi parlino di qualche cosa di stabile e di duraturo, però sì che ci sono collaborazioni, idee nuove, canalizzazioni, sogni anche, perché la stella fa riferimento ai sogni. Ho l'idea che vi dicano, pensate un po' per voi. Se soprattutto siete in un'azienda dove non avete tanta possibilità di movimento, dove non vi fanno esprimere più di tanto, invece voi sapete di poter dare di più, a un certo punto andate avanti per la vostra strada, ok? Non perdete mai la speranza di poter creare qualche cosa per voi, non perdete la speranza di realizzare i vostri sogni e soprattutto non pensate che se realizzate un vostro sogno siete egoisti nei confronti degli altri. Questo può capitare per chi lavora in un'azienda familiare. Vi dico appunto, se siete disoccupati c'è qualche probabilità di collaborazione, magari in un'azienda familiare piccola. Non vedo grosse imprese, sinceramente. Se siete autonomi, appunto, spostatevi, andate più lontani dal vostro raggio di azione abituale, non perdete la speranza, puntate in alto fondamentalmente. Se siete dipendenti e magari c'era quella discussione, quella questione, scusate, con i colleghi, ecco, qui vi dicono un po', non dategli retta, andate avanti per la vostra strada e cercate di stare vicino alle persone con le quali vi sentite in comunione. Se sul lavoro non c'è nessuno con cui vi sentiate in comunione, state per conto vostro. Andiamo a vedere Osho cosa dice, grazie. Il sogno e i giochi politici. Qui c'è qualche sogno. Guardate, ve le metto proprio qua vicino, eh. Hanno anche quasi gli stessi colori, ci fate caso? Cioè,
perché è proprio quello che sento. Allora, quando il fante di bastoni è girato al contrario, come in questo caso, parla di un forte egoismo, di qualcuno che è disposto a dire di tutto, a mettersi delle maschere pur di raggiungere quello che vuole. Non è vista in modo negativo in questo caso, anzi vi dirò che qui se volete raggiungere il vostro sogno, il vostro obiettivo, vi dice di fare, di, come vi posso dire, di usare l'astuzia, sì, di fare i furbi, ma non fare i furbi nel senso di fregare gli altri, però semplicemente di usare l'astuzia per riuscire ad arrivare al sogno che voi volete raggiungere, ok? Perché tanto rimanere lì a piangersi addosso non serve. La carta della stella fa anche riferimento alla legge di manifestazione, di attrazione soprattutto. Andiamo a vedere ancora una fatica. Grazie. Umiltà. Mm. C'è qualche questione ehm, non è necessariamente detto che sia la vostra, può anche essere l'umiltà di qualcun altro quella in discussione qui. Cioè è il discorso di ricordarsi da dove si viene, mi viene da dire. Amici dell'Ariete, spero che la lettura vi sia stata di ispirazione. Vi dico, non vedo né grosse entrate, ma neanche grosse uscite, quindi va lì che va là che va bene. Però ecco, questa cosa di voler seguire il vostro sogno, fatelo. Non pensiate che sia troppo tardi. Ognuno di noi è un po' lo scopo della vita, no? Cercare la propria felicità, cercare il modo di esprimere se stessi, però appunto rimanendo umili. Abbassando la testa a volte. E abbassare la testa in questo caso non sento che sia come un incassare i colpi, ma più, ecco, guardate, qua la fatina la abbassa la testa, qui la persona la gira. Non vi fate distrarre, cioè rimanete basso profilo. Va bene, amici dell'Ariete, spero che la lettura vi abbia aiutato. Fatemelo sapere con un like, con la vostra iscrizione, con un commento. Se avete piacere potete condividere il video o abbonarvi al canale. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! Benvenuti agli amici del Leone. Anche per voi andiamo a vedere che tendenze energetiche ci sono nel settore del lavoro. Vi ricordo come sempre che le letture sono per un collettivo, è facile che non risuoni tutto, prendete quello che vi serve, lasciate il resto all'universo e se proprio non risuona nulla o volete completare il messaggio potete ascoltare l'ascendente, segno lunare o Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video e sempre nella descrizione trovate anche il mio email, il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi. Lo trovate scritto anche qui e lo vedete scritto anche nelle info del canale. Bene ragazzi, andiamo a vedere l'aria di novembre. Wow, la prima carta che si gira è successo, lavoro. Ok, fantastico. Ma che bello! Tra l'altro bastoni, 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 tanto fuoco, eh? Ragazzi, dunque devo dire che qui molti all'inizio di novembre avranno un riconoscimento, riceveranno un qualche tipo di congratulazioni, di, come vi posso dire, di medaglia, di, sì, di riconoscimento, di successo, di risultato. E sarà un risultato anche importante. Devo dire che questo 8 di pentacoli al contrario stona un po'. Andiamo a vederlo poi dopo con i mini tarocchi. Però tutto sommato vedo tanto fuoco, tanta energia in movimento, ok? Va bene, andiamo a vedere il 6 di bastoni. Carro. Ragazzi, carro, amanti e imperatore, tre arcani maggiori.
stesa importante per questo novembre. Allora, per qualcuno il carro parla di viaggi, di spostamenti, magari proprio per andare a ricevere questo premio, per andare come vi posso dire, a celebrare questo risultato. C'è comunque anche la possibilità per qualcuno di creare un rapporto lavorativo in equilibrio, in armonia, stabile, duraturo. Sento come se ci fosse una sorta di trampolino di lancio a inizio novembre. Andiamo a vedere l'otto di pentacoli. 3 di denari e 6 di denari. Devo dire che qui con il lavoro ci potrebbe essere qualche disequilibrio, soprattutto se se state collaborando con qualcuno, se state... Sì, se voi per lavorare avete bisogno di appoggiarvi a qualcun altro, ecco, una cosa di questo genere. Vi dico, il risultato, qualche tipo di traguardo, qualche tipo anche di contratto per qualcuno arriva, ma ragazzi, potrebbe anche essere un contratto che non vi dà il giusto valore, Può anche essere magari un lavoro che accettate di fare, perché il lavoro arriva. Ehm, quindi se siete disoccupati state tranquilli, però può essere anche che sia un lavoro che dobbiate accettare perché in questo momento non trovate nient'altro. E quindi diciamo che un po' vi adeguate. Però comunque c'è il muoversi da una situazione, Andiamo a vedere il cavaliere di bastoni. Allora abbiamo il sole, di nuovo fuoco, 10 di pentacoli e la luna. Come se alla fine del mese, o diciamo verso fine mese, aveste bisogno di, sì, di regolarizzare le cose, perché qui ci sono delle paure nel vostro modo di muovervi che potrebbero essere delle paure risalenti al passato, delle questioni che sono già successe nel passato e vi si ripresentano, ok? Diciamo che a livello animico, il successo, l'inizio di una nuova strada, qualche tipo di relazione stabile inizia a novembre, ma qui è come se a livello economico bisognasse ancora un attimino regolarizzare le cose, aumentare il denaro percepito in cambio piuttosto che aumentare quello che potrebbe essere un premio piuttosto che come si chiamano? Fondi di investimento, un'assicurazione, qualcosa di questo genere. Andiamo a vedere il re di bastoni. Ragazzi, quello che un altro messaggio, un sottomessaggio di questo messaggio è di non muovervi spinti dalle paure che vengono a galla, ok? Perché questo tipo di movimento non vi fa espandere, non vi dà sicurezza. Fate dei programmi, datevi delle regole, poi seguitele. Andiamo a vedere il re. Eremita al contrario e temperanza. È come se, perché vi ricordo che 6 di bastoni è la vittoria conseguita grazie al gruppo. Ok, qui diventate i leader di questo gruppo. Wow, è una bellissima lettura, non sarete più da soli, arriva l'equilibrio, arriva quello che è il portare sullo stesso piano l'importanza del soldo e l'importanza dell'umano, l'importanza dell'umanità, dell'empatia, ma anche del potere personale, divino maschile, divino femminile. È una bellissima stesa, ragazzi, è una bellissima stesa. Se siete senza lavoro, vi devo dire che una collaborazione potenzialmente arriverà, perlomeno verbale, diciamo così. Poi magari si potrebbe intravedere l'inizio di un progetto, ma ho come l'idea che dobbiate andare avanti un po' a testa bassa, cioè puntare all'obiettivo, soprattutto verso fine novembre, per riuscire ad arrivare a fare tutto anche un po', mi viene da dire, tenere tutto
in equilibrio. Sotto controllo, beh sì, diciamo, per riuscire a gestire tutto quello che state facendo, tutto questo cambio di direzione, queste nuove regole, questa nuova armonia che voi volete creare, avete bisogno appunto di imparare a gestirla invece che di muovervi solo in base alle paure o alle situazioni che vi fanno tremare le gambe. È come date un intento, date una direzione. Quello che vi posso dire è non pensate a voi stessi da soli, pensate qual è il bene del gruppo che vi ha permesso di avere questo successo, come un leader effettivamente. Allora andiamo a vedere Osho. Wow! Il mutamento è una ruota della fortuna, ragazzi. 10. Chiusura di cicli, inizio di nuovi cicli. E qui abbiamo i giochi politici, un 7 di spade. Qualcosa mi dice che vi dovete togliere un pochettino la maschera. Vi dovete, come vi posso dire, mostrare. Vi dovete togliere quelle che sono le idee che avete di voi, le false idee che avete di voi. E come mostratevi al mondo con il vostro vero viso, con il vostro vero sé, senza girare. E poi qui ho come la sensazione che qualche cosa cambierà a livello di saper gestire un gruppo. È come essere onesti con se stessi e con gli altri. Andiamo a vedere una fatina, ragazzi. Ah, se siete autonomi, vi dico che è un po' come riprendere in mano le redini, perché è come se ci fosse una fantastica notizia, raggiungimento di risultato, un viaggio, una decisione anche, perché queste due sono due carte che può portare al successo, alla stabilità, alla ricchezza proprio anche economica, però è un potenziale. Diciamo che poi vedendo le carte dopo si fa un po' fatica, è come se a novembre per qualcuno potrebbe anche proprio calare il lavoro, vi dico. Ed è lì che qui, cioè che proprio perché potrebbe esserci una sorta di calo di lavoro, qualcuno potrebbe farsi prendere dalla paura e fare dei movimenti che in realtà non portano verso l'espansione, ma portano più verso un disequilibrio, magari perché dovete rompere un certo tipo di routine di produzione piuttosto che diurna o che so io. Potrebbe anche essere necessario rompere dei contratti, se per esempio lavorate in esclusiva, cose di questo genere. Comunque non fate scelte impulsive, fondamentalmente, pensatela bene, toglietevi le maschere, cioè nel senso siate onesti con voi stessi e vedrete che il karma cambierà perché è una ruota della fortuna, ci sono degli eventi fortunati che arriveranno. Allora, andiamo a vedere, ok, disponibilità. Tenete le braccia aperte, potrebbero arrivare delle nuove, potrebbero cambiare, ok, gli aspetti di questa situazione lavorativa. Se siete dipendenti, ho come la sensazione che non ci sia, cioè che vi potrebbero dare questo riconoscimento, magari potrebbe anche essere un aumento di stipendio, un aumento di ruolo, ma ho come la sensazione che non sia ben visto dai colleghi, che quelli che prima facevano tanto gli amici, ad un certo punto vi renderete conto che no, non sono poi così tanto amici. Però comunque rimanete disponibili nei confronti di queste persone, rimanete con le braccia aperte, accoglieteli comunque, a parte che poi farebbe parte del vostro ruolo, perché se siete un superiore dovreste essere in grado di essere neutri, al di sopra delle parti, quindi anche se l'attacco è riferito a voi, dovreste, diciamo, aprire il cuore e accogliere l'altro. Amici del Leone, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura in qualche modo vi abbia dato qualche spunto di riflessione. Fatemelo sapere con un like, con un commento, eventualmente se avete piacere potete iscrivervi, condividere il video o abbonarvi.
Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! Benvenute alle persone del Sagittario, anche per voi andiamo a vedere che corrente energetica c'è nel mese di novembre per quello che riguarda il lavoro. Come dico sempre, le letture sono collettive, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non dovesse risuonare nulla o se voleste completare il messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video, così come anche la mia email nel caso vogliate contattarmi. La vedete anche scritta qui e la vedete anche nelle info del canale. Ok, andiamo a vedere. Queste sono troppe. Sette di bastoni, 10 di bastoni, asso di bastoni, cavaliere di bastoni e 2 di spade. Fuoco, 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 eh? È proprio, siete nel vostro elemento, come vi dico. Ragazzi, qui sembra che ci sia qualcuno che non ha dubbi e c'è un qualche tipo di tema, di questione che si deciderà di lasciare indietro. Ok? Perché qui c'è un 10, qui c'è un asso, un movimento, quindi qualche cosa si lascerà indietro. Allora, potrebbero essere delle responsabilità, semplicemente magari sul posto di lavoro o semplicemente se siete per esempio una ditta autonoma, come se fosse una sorta di firma di scarico di responsabilità. Potrebbe anche essere una cosa di questo genere. Andiamo a vedere carta per carta. Partiamo da questo 7. Ok, grazie, di bastoni. Allora abbiamo un 3 di pentacoli e un mago al contrario. Ho come l'idea che se stiate cercando collaboratori, soci, investitori, o se semplicemente avete dei colleghi, è come se qui non ci fosse la volontà di iniziare una collaborazione, la volontà di andare d'accordo, mi viene da dire. È come se non si riuscisse a trovare un punto di incontro, un punto medio. Ho come l'idea che se anche siete autonomi, non avete abbastanza punti di forza per far valere le vostre ragioni, insomma. Andiamo a vedere il 10 bastoni. 5 di spade e 9 di bastoni. Sì, ragazzi, qua bisogna iniziare a restituire al mittente le responsabilità che non sono vostre. Avete un 9 di bastoni, dovete mettere i paletti, dovete dire fin qui è compito mio, da qui in avanti non è più una mia responsabilità. Che lo faccia chi deve farlo, insomma. Questo capita spesso quando scaricano il barile, no? Ah, sai, devo fare questa cosa, ma non ho tempo, farla tu, al lavoro, tipo, colleghi. Ma potete... Allora ragazzi, se vi viene difficile dire di no, perché molte volte il problema è che non siamo in grado di dire di no e ci infiliamo in situazioni o ci prendiamo responsabilità che non sono nostre, qui è proprio quello il punto, imparare a mettere delle difese, delle barriere e quindi prepararsi delle frasi fatte da dire alla persona che cerca di scaricarvi il barile nel momento in cui serve. Quindi, per piacere, finisci tu questa lettera perché io non posso. No, guarda, non è una mia responsabilità. Falla tu. No, guarda, non posso occuparmene in questo momento. No, guarda, non ho tempo. No, guarda, non lo so fare. Dovete imparare come degli escamotage verbali per uscire dai conflitti. Andiamo a vedere l'asso di bastoni, perché è come se a fine mese cambiasse la tendenza. 2 di coppe e 10 di spade. Allora, qui può far riferimento, ragazzi, al fatto, se seguo il filone di prima, è come il trovare un punto d'accordo, il fare qualche cosa, il dare uno stop alle persone, l'iniziare, diciamo, ad erigere questi muri è come un nuovo inizio per un accordo pacifico, per lasciarsi indietro i vecchi tempi. Se invece fosse, per esempio, perché ci potrebbe stare,
Qualcuno che decide di lasciare il vecchio posto di lavoro o c'è uno spostamento di reparto piuttosto che uno spostamento di sede, magari è proprio un cambio di azienda per qualcuno, perché nell'azienda di prima non si riusciva a collaborare, non si riusciva a trovare insomma un punto medio, o come la sensazione che nella nuova azienda, nel nuovo posto di lavoro, perché se anche se siete disoccupati qualche cosa di nuovo inizia, ok? C'è un accordo, c'è verso fine novembre, diciamo che potrete tirare un sospiro di sollievo perché avete o già iniziato qualche cosa o perlomeno conoscerete qualcuno che vi dà una possibilità di speranza per un lavoro. Andiamo a vedere il cavaliere di bastoni, temperanza. Mm. Temperanza, cavaliere di pentacoli al contrario, 4 di bastoni, 6 di coppe e sole. Guardate ragazzi, vi dico, è un accordo, non è un contratto, quindi può essere che sia un lavoro part-time, ma più facilmente a tempo determinato o diciamo un lavoretto per capirci. Può anche essere che non sia esattamente il lavoro dei vostri sogni, può darsi che non vi dia una stabilità nel lungo periodo, però sì che sento che potrebbe essere un lavoro che vi piace, potrebbe essere un lavoro artistico, è un lavoro che vi dà serenità, è un lavoro che comunque fa esprimere voi stessi, è un lavoro, potrebbe anche essere un lavoro con i bambini, adesso siamo anche sotto periodo di Natale, quindi potrebbe anche essere. Ecco, l'unica cosa ragazzi che potrebbe non essere pagato tantissimo, ma è comunque, soprattutto se arrivate da un lungo periodo di disoccupazione, è comunque qualche cosa che vi permette di iniziare a muovere quel tipo di energia, ok? Vi ripeto, se fosse una collaborazione nuova o qualche cosa di questo stile, c'è l'intenzione, ma è come se non si riuscisse a firmare un contratto nel breve periodo. Però si sta lavorando, si sta cercando, ci si sta muovendo per crescere questo progetto, per nutrire questa nuova collaborazione, questa nuova idea, questo nuovo inizio, che può anche essere un prodotto nuovo, per qualcuno. Andiamo a vedere con Osho che cosa vi dice. Guarigione e confronto. Allora, sicuramente con questo periodo ci sarà una guarigione e lo vedete anche qui perché c'è la carta della temperanza, che è proprio la carta che parla di guarigione, sia psicologica che mentale che spirituale. Magari non tanto materiale perché vi dico, sto lavoro potrebbe non rendere così come pensate. Però vi appaga il cuore, vi riempie il cuore, vi sentite molto più liberi di essere voi stessi, di esprimervi. Ho anche come la sensazione che l'ambiente proprio lavorativo a livello umano sia molto diverso, sia più rilassato rispetto a prima. E però qui abbiamo anche la carta del confronto, che è un 5 di spade che avete già qui. Il problema di questo vostro ehm, malessere, diciamo, comunque, è che tendete a fare confronti con i vostri colleghi, con i vostri collaboratori. Non è giusto fare confronti perché non potete, è come dire, confrontare un tronco d'albero con una canna di bambù. È vero, sono due esseri vegetali, fanno tutti e due parti della stessa categoria, della stessa specie. Sono vegetali, sono arbusti, diciamo, alberi, comunque vegetali, però hanno caratteristiche completamente diverse. E quindi anche voi nel vostro lavoro, nonostante magari non vi sentiate poi così all'altezza, piuttosto che preparati, piuttosto che ognuno di noi è unico e mette la propria impronta in quello che fa. Quindi non confrontatevi con gli altri. Magari voi sapete fare meno bene una cosa, ma sapete fare meglio un'altra cosa rispetto ai vostri colleghi. Allora, andiamo a vedere ancora una carta delle fatine. Leggerezza, infatti.
State leggeri, fatevi qualche saltellino ogni tanto, ridete, scherzate, ballate, giocate, siate allegri, cercate di vivere la vita con quello che si chiama, diciamo, il prenderla con filosofia. Amici del Sagittario, questo è quello che avevo per voi. Spero comunque che la lettura vi sia stata utile per capire come navigare le energie del prossimo periodo. Fatemelo comunque sapere con un like, un commento, con la vostra iscrizione. Se avete piacere potete condividere il video o abbonarvi al canale. Detto questo, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!